Buonasera, Barbara Braghin, l'Empatico Giornale, Mostra del Cinema di Venezia, 88esima edizione. Siamo qua al Lido in questa bellissima manifestazione che per me è la più bella del mondo e ho anche il piacere di incontrare Alessio Greguoldo di Porto Tolle, che è un grande imprenditore di... Ostriche, Ostica Rosa. E sei qua ospite dell'assessore regionale Cristiano Corazzari e quindi della regione del Veneto. Raccontaci te per fare che cosa? Sì, innanzitutto ringrazio la Regione Veneto e l'assessore Cristiano Colazzari per l'invito. Questa sera in terrazza biennale nel ristorante di Tino Vettorello andremo a presentare i prodotti delle 5 OP, nel mio caso dell'OP del Consorzio Cooperativo Pescatori del Polesine. Da quanto tempo ti occupi di questo settore? Allora, quest'anno a febbraio festeggeremo i 10 anni. Per noi questo è il sesto anno però che come Perla del Delta siamo partnership di Tino Vettorello in Biennale e quindi per il sesto anno consecutivo ci riconfermiamo alla Mostra del Cinema di Venezia. Quindi il Veneto si distingue sempre, in modo particolare il Delta del Po, che noi ringraziamo, facciamo i complimenti anche al tuo territorio che è Porto Tolle e comunque a questi grandi imprenditori che sono sempre attivi e sono sempre in giro con il sorriso a proporre i loro prodotti, giusto? Assolutamente sì, viva Porto Tolle, viva Scardoari e sempre avanti. Sempre avanti, ciao Barbara Braghin, l'Empatico Giornale. Alessio Grevoldo, Come si chiama la tua ostrica? la Perla del Delta, l'Ostrica Rosa. Evviva, ciao a tutti, Lido di Venezia, Mostra del Cinema, 82esima edizione. Ciao Barbara Braghin e Alessio Gregualdo, ciao. Ciao.